com'è bella l'avventura, un cavallo e una chitarra, ogni punto della terra, per fermarsi o per andare. Com'è bella questa vita, senza ieri e né domani, tutto il mondo fra le mani, e una voglia di cantare. E se l'amore verrà, sono qui, io gli offrirò tutto quello che ho. Ma è più bella l'avventura, senza ieri e né domani, tutto il mondo fra le mani, è una voglia di cantar. Com'è bella l'avventura, senza ieri e né domani, tutto il mondo fra le mani, è una voglia di cantar. La la la. Tiberio Fiorilli viene a diverbio col padre adottivo, il celebre attore Silvio, perché si ostina a voler interpretare il personaggio di Scaramuccia senza la tradizionale maschera, rifiutando le convenzioni teatrali dell'epoca. A conclusione di un animato colloquio, Don Silvio rivela al giovane di non essere suo padre. Egli lo ha semplicemente adottato ed ha ricevuto per il suo mantenimento un appannaggio mensile da un certo Marchese de Mauriac. In seguito alla rivelazione, Tiberio abbandona la casa dei genitori adottivi per tentare di raggiungere la Francia e conoscere il vero padre. La prima tappa del viaggio è Roma, dove il futuro Scaramouche difende dalle prepotenze di alcuni bulli la giovane attrice Marietta Biancolella. Marietta, in segno di simpatia e riconoscenza, gli offre di recitare nella compagnia paterna, ma Tiberio non vuole fermarsi e continua il viaggio verso Parigi in cerca del suo vero padre e del suo destino. Procuratasi una forte somma di denaro, truffando alcuni mercanti turchi, si veste a nuovo, compra due cavalli e assume come valletto il ladruncolo Memmo. Ma alcuni zingari li spogliano di tutto e li abbandonano tramortiti in un bosco. Al loro risveglio, i due trovano la compagnia dei comici Biancolella. Questa volta Tiberio accetta la rinnovata offerta di lavoro di Marietta e recita con lei un canovaccio amoroso come attor giovane. Ora, anche fuori dalla finzione del palcoscenico, Tiberio e Marietta scoprono di amarsi. Per sfamare i suoi nuovi compagni, Tiberio inventa una beffa ai danni di un oste toscano, fingendosi un grande di Spagna. Ma viene scoperto dal conte Gualtiero di Barberino, che ha messo gli occhi su Marietta. Il gentiluomo promette di non denunciarlo, a patto che Tiberio lo aiuti a conquistare la ragazza, e invita la compagnia Biancolella alla corte del Granduca Ferdinando dei Medici. Oh, nobilissimi e illustrissimi signori di Firenze, quanto avete visto non è che un saggio dello spettacolo che questa sera avremo l'onore di presentarvi. Domani, mio caro amico, domani, ho fatto allestire nel parco un palcoscenico e di giorno lo spettacolo si gusta meglio. Domani? Beh, come vuole vostra eccellenza. Allora torneremo domani. Non dovete tornare domani, perché stanotte dormirete qui. Siete nostri ospiti. Oh, grazie. Grazie, signora, grazie. Pensate a rifocillarvi ora. Eccellenza, come vi chiamate, mia cara? Marietta, vostra grazia. Siete bellissima, figliuola. E mi rammentate la prima giovinezza, quando ero bella anch'io. Quando eravate bella? Ma ora la vostra bellezza è splendente. Oh, se questa è una bugia, l'avete detta molto bene. Siete proprio un'attrice. No, perdonatemi, vi sbagliate.
Questa fanciulla dice sempre la verità. Ho avuto già modo di rendermene conto in altra occasione. Ah, ma allora vi conoscete? Un breve incontro, troppo breve per conoscerci bene. A me invece è parso più che sufficiente. Vi interessa la pittura? Veramente mi interessa tutto ciò che è bello, come i vostri quadri, i vostri arazzi, i vostri tappeti. Dite un po', quanto può valere questo palazzo? Con tutto quanto c'è dentro? Escluso gli uomini, naturalmente. E perché? Ci sono degli uomini di un certo valore, come lo è stato, per esempio, l'autore di questo dipinto, Masaccio. Sì, ma il valore degli uomini dura finché loro sono in vita. Restano le opere. Appunto, sono le opere che mi interessano. Dunque, il prezzo? Ne parlate come se voleste comprarlo. E sentiamo, fatemi un'offerta. Ma veramente per il momento non ho spiccioli in tasca. Però un giorno io avrò sicuramente un palazzo come questo. Siete un artista e l'arte può condurre molto lontano. Attento però, a non farvi forzare la mano dal destino. Siete molto simpatico comunque. E il giorno che avrete il palazzo che desiderate, questo Masaccio sarà vostro. State tranquillo che vi farò sapere presto dove potrete inviarmelo. Chi è? Shh, sono io. Oh, Tiberio. Oh, non riuscivo a dormire. Mi sento con l'impressione che debba accadere qualcosa. E non sono tranquilla, ecco. Per questo sono qui. Avevamo detto di provare ad innamorarci, vero? Sì. Ebbene, ho superato la prova e posso dire che ti amo. Ripetilo. Ti amo. Ancora? Ti amo, ti amo, ti amo, ti amo, ti amo. Ma ora devi andare, eh? A su. Dove? Su, al piano di sopra, c'è tua madre che ti sta aspettando. Ma perché? Tu? Io c'ho da fare una cosa molto importante. Io tengo da fare sempre qualche cosa di molto importante. Sarà il mio destino. Ma vai, su. Mi raccomando, non muoverti dalla tua stanza per nessuna ragione al mondo, capito? Ma che cosa sta succedendo, Tiberio? Che cosa sei che te mi nascondi? Che sono pazzo di te. Forse. Che scelta!
Voi, Conte Gualtiero! Perché? Non lo sapevate? Vi spiacerebbe mettermi al corrente della cosa? Credetemi, eccellentissimo, ma al buio l'avevo scambiato per un ladro. Sapevate benissimo che non ero un ladro. Non ci sono ladri a palazzo. E allora che cosa facevi nella sua stanza? Per la verità questa stanza era stata assegnata a Marietta. Ah! Che cosa facevate nella stanza di Marietta? Voi siete l'unico a cui non debbo spiegazioni. Dovrai darle a me, poi. Sì, Ferdinando. Mi dispiace soltanto di non lavare questa offesa con il suo sangue. Perché? Se avete voglia di fare il bucato, non vi resta che impugnare la spada. Purtroppo posso battermi solo con i miei pari. E allora siete fortunato, perché io sono il figlio del marchese de Mauriac. Ah, questa vostra improvvisa nobiltà mi fa molto comodo, perché vi farò pagare a caro prezzo l'affronto che ho subito. Andiamo. Nel mio stato i duelli sono proibiti, lo sai. C'è l'esilio. Affronterò l'esilio. Gualtiero. Ma siete così sicuro di uccidermi? Sappiate, de Mauriac, che il conte di Barberino è la migliore spada delle nostre terre. Una ragione in più, signore, per battermi. Così se dovrò soccombere, avrò un buon motivo della mia morte. Ti prego, Ferdinando. E sia. Se volete, potrete battervi domattina all'alba, oltre le mura di Firenze. Ma il prezzo di questo duello sarà molto alto. L'esilio. Chi sopravviverà dovrà partire con la prima nave che salpa da Pisa. Mi dispiace di non potervi regalare il mio masaccio. Non è detta l'ultima parola, eccellenza. Conservatemelo bene. Chissà. Senza di me. Io temo che la nostra storia finisca qui. Ma perché? Avevi detto di amarmi questa notte. E infatti ti amerò per tutta la vita. Ma ora ti devo lasciare. Ma che cosa è successo? Non chiedermi niente, Marietta. Io non posso legarmi, non posso legarmi. Questa non è la vita che ti meriti. Perché? A me basta starti vicino. Non posso e non voglio. Io lo so dove vai. E allora sai anche perché ti lascio. Non andare, Tiberio, non andare, tutta colpa mia, non andare. Non è colpa tua, non è colpa tua.
Addio, Marietta. Ma perché, perché, perché devono succedere queste cose? Perché devo perderti? Amore mio, non chiedermi perché io vado via da te. La gente non perdona il nostro amore, è già diviso, già. Però nessuno al mondo t'amerà come io ti amo. Amore mio, non piangere per me, se puoi dimentica. Ricorda solamente i giorni belli che abbiamo vissuto insieme e portali con te tutta la vita, rinchiusi in fondo al cuore. No, non piangere, asciuga le tue lacrime per una volta ancora, baciami, sorridi e scordati di me. Beh, mo che fa? Ti lascia sola, così? Nella sua vita non c'è posto per una donna. Ma io mica sono una donna! Tiberio! Ma dove vai senza di me? Tiberio! Avete visto? Che vi dicevo? È uno sbruffone, non è che un vigliacco. Ormai non verrà più. A quanto pare non è un vigliacco. Tanto peggio per lui. Perdonatemi per il ritardo, ma non trovavo la strada. Ho il coraggio. Strada facendo, ho trovato anche quello. Bene, allora usatelo per impugnare la spada. C'è una nave che parte per Pisa e non vorrei perderla. Sbrighiamoci allora. Lama fredda, lama tersa, bianca come anima di sacerdotessa, vergine inesorabile che dà la morte, mietitrice indefessa. Smettetela di fare il buffone, non siamo a teatro. Mi spiace contraddirvi, ma tutta la mia vita è teatro. Tra il prologo e l'epilogo, ognuno di noi recita la parte che si è scelta. Sono a voi. In guardia, De Muriac. Fiorilli! In arte! Ah!
Bravo, Tiberio. Perdonami, ma è la prima volta che uccido un uomo. Il Granduca aveva previsto anche una vostra, seppure improbabile, vittoria. Questa è una commendatizia a vostro nome per il viceré di Palermo, dove direte la nave che partirà al tramonto da Pisa. E questo è il denaro per il viaggio e per rendervi presentabile a corte. Nel porgere al signore di Toscana i sensi della mia più profonda gratitudine, compiacetevi di ricordargli i miei compagni, ai quali io tengo molto. Riferirò al mio signore anche il modo cavalleresco con cui vi siete battuto. Vi auguro un mare calmo. Grazie. Sbaglio o stai pensando a Marietta? E chi è Marietta? Andiamo non fa manfrina un recitatore con me, stai pensando a lei, dai. Marietta, Marietta, fra di noi c'è il mare e l'amore invece scalda da vicino, hai visto? Come bella l'avventura, guarda la vedo bella. E da quando che sto a bordo me la sto guardando. Come triste e come bella. Bella, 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 bella. La maglia in mezzo al mare, le lacrime degli amori che finiscono sono perle che si perdono in fondo. Cadono con i sogni che svaniscono e coloro che si amano già si dividono
interessa molto? Sì. Sì, io conosco questa musica. Non alludevo alla musica. Me cantava sempre mio Filippo, mio povero marito. In questo momento, in tutto mio pensieri, in tutto mio ricordi, e sulla mente per lui, per mio Filippo, che ha saputo dare a me tanta felicità. La felicità non dura mai. Solo il ricordo è senza fine. Il ricordo di un amor che ci fa piangere, ci rimane in fondo all'anima. Tutta la vita, tutta la vita. Oh, con la mia canzone ho risvegliato in lei un grande bisogno d'affetto. No, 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 scordatela di me, quella pensa la buon'anima, c'è il lutto fresco. Sì, ma tutto, tutto l'amore che ha accumulato durante questo tempo lo deve pure dispensare a qualcuno, e no? Qualcuno saresti te? Io ho buttato l'amo così. Oh, piscatura, dave pazienza. Irina. Irina, voi conoscete i miei sentimenti? Io impazzisco all'idea che andiate a Palermo a sposare quello spagnolo. Fidanzarmi, Nascaris. Molto difficile che io sposi nipote di vicere per favorire i suoi traffici in India con navi di mio padre. Ma allora perché vi fidanzate? Grecia non ha impero, Nascaris. E Spagna è buona cliente di nostra flotta. C'è politica di mezzo. Allora, vostro padre vi venderebbe per i suoi interessi. Mio padre fa armatore, Nascaris. E vuole anche introdurmi a corte. Farmi diventare duchessa. Duchessa di Villalba. Allora, per me non c'è più speranza. Contrario. Dite davvero, Irina. Voi mi ricordate mio povero Filippo? Stesso portamento fiero, stesso sguardo volitivo, capitano come lui e come lui, comandate nave che porta mio nome. Oh, oh Irina, lasciandomi una speranza, voi fate di me il più felice degli uomini. Oh, prego, Nascaris, basta, prego, basta. No, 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 scordatela di me, quella fila col capitano. È il capitano che la fila. Sì, ma lei c'è sta. E ha bisogno d'affetto, poverina, lo accetta così, tanto per consolarsi. E poi, oh capitano, è troppo irruendo. Le vedove fresche vanno trattate in un'altra maniera. E allora date da fare. E io te voglio dare una mano. Ma che Cupido. Beh, piantala, Cupido, sennò ti butta a mano. Sono molto stanca, Nascaris. Io vado a riposare. Irina, buon riposo. Io veglierò su di voi. Buonanotte. Lacrime di amori che finiscono. Molla la randa! La signora riposa. A riposa. Molla la randa. Oh, Cupido ha fatto centro. Ha abboccato.
E mo che fai? Eh? E mo che fai? Niente, aspetto. Ho piscatore ad avere pazienza. Ma come, non pretenderai che te manna pure a chiamare? No! T'ha chiamato! Oh, non far boiaccia, dimmi tutto. Che t'ha detto? Non fischia, che t'ha detto? Parla! Niente, mi ha invitato nella sua cabina a prendere un bicchiere di uzzo. Che è sto uzzo? Parla, parla! Non lo so, deve essere un liquore greco che naturalmente inebria. Beh, lo dici così, che naturalmente inebria? Che aspetta, no, a inebria? Aspetto che un merluzzo se ne vada a dormire. Capitano, il mare si sta ingrossando. E il cielo non promette nulla di buono. Beh, la cosa non mi riguarda. Te la vedrai col secondo. Io vado a dormire. Agli ordini, capitano. Allora, se proprio il vento dovesse aumentare, tu sai come regolarti. Sì, signore. A mai nei coltellacci. A mai nei coltellacci! Avanti! Prego, accomodatevi. Non guardatemi così. Mi mettete in soggezione. Oh no, prego. Non pensare male di me. Si è invitato in mia cabina e non riesco a distogliere il mio sguardo da tua figura. Tu mi ricorda Filippo, mio povero marito. Stesso portamento fiero, stesso sguardo volitivo, capitano come lui, italiano come lui. E come lui accarezzate chitarra con tocco delicato che fa venire brividi, lacrime di amori che finiscono. Sono perle che si perdono. Perché piange tu? Perché questa canzone mi ricorda la mia povera moglie. Vedovo, anche tu? Sì, era greca. Come me? Sì, greca di Cipro. Come me? Figlia di mamma russa. Come me? E qual era il suo nome? Irene. Allora, tu parli mia lingua. No, veramente no. Per capirci bastava soltanto uno sguardo. Prima di morire volle che io le cantassi questa canzone. La felicità non dura mai. Solo il dolore senza fine. Oh, Tiberio, è stato destino che ha fatto incontrare noi. Anche Filippo mi cantava sempre. Bisogna essere forti. Forti, Irene. Irina. Oh, sapeste quanto sono forte io. È difficile per donna giovane rinunciare amore, resistere lusinghe del mondo. Ma io ho giurato di rispettare la sua memoria e di non cadere mai, mai tra braccia di altro uomo. Anche io, Irene, ho giurato di non cadere mai tra le braccia di un'altra donna. Siamo caduti. Irene, Irina. Oh, Tiberio Filippo! Oh, bisogna essere forti, forti, Tiberio. Sì, bisogna essere. Non riesco a reggermi in piedi, è un rullio. Oh, io sono abituata. Io sono nata in mare. Come Venere. No, come Matushka. Come chi? Come mia mamma. Ah. Tiberio, beviamo. Ci farà bene, Tiberio. Perdona, Tiberio. Non mi solletico, no. Prego. No. Siete gentile e delicata come i veri. Era bella? Oh, aveva le vostre mani.
i vostri occhi, la vostra bocca. Irina! Irina, avrei visto la luce accesa. Perché? Non dormite? Irina, rispondetemi! Io sono rimasta senza parole per via di vostra voce. Stessa voce di mio povero Filippo, calda, dolce, tenera, devota. Oh, Irina, ho la stessa voce della buon'anima. Permettete che vi dia del tu. Bacio. Allora io sono fatto proprio per voi. Baci. Sì, amore. Ho sentito bene, Irina, mi avete chiamato. Sì, amore, sì. Hai stessi occhi di mio Filippo. Stessa fierezza! E stessa voce! Allora siamo proprio fatti l'uno per l'altro. Sposiamoci, Irina. Io sarò il più grande comandante delle tue navi e il più umile schiavo dei tuoi desideri. Oh, basta, prego! Oh, prego, basta! Perché? Fammi entrare, potremo parlare, No! No, non saprei resistere il tuo fascino. E poi farei torto mio povero Filippo. È troppo presto ancora. Allora ripasso. Domani, forse domani. Ma ora vattene, ti prego, vattene. Non tormentarmi più, ti prego, vattene. Sì, me ne vado, ma tu questa notte pensa un pochino a me, Sì, io penserò a te. Solamente a te. Felice notte! Tesoro! Grazie! Finché dura sta nina nanna, bloccati come de paralisi! Maledetta sciagarrella! Zitto, maledetto il mal di mare, malizio! Zitto, non t'arrabbia! L'arrabbiatura sconvolge nell'intimo e provoca il rigurgito! Mamma! Avevo creato l'atmosfera! L'avevo stregato, buocciami, mi dicevo. E te? Sono caduto 3 volte. Bravo, e poi? E poi sto qua come lo dici, graziato. Zitto, non t'arrabbiare. Le avventure in mare sono sempre pericolose. Sì, ma poi che viene la calma e la bonaccia, faremi conto. Non ci sarà più bonaccia per voi. L'ospite sacro, in terra come in mare. Ma voi avete tradito, sarete frustato a morte.
ma prima voglio sentirvi urlare. Voglio sentirvi implorare pietà. Volentieri, ma con quest'aria di mare ho perduto la voce. E la vostra ultima spacconata, ne siete convinto? Non lo so, ma so soltanto che non vi darò mai questa soddisfazione. Lo vedremo. Strilla, Fulvio! Più forte! Grida! Chiedi perdono, implora pietà! Ai! Ah, hai gridato! Finalmente hai gridato! No! Come? No! Ti ho sentito io con queste orecchie? A gridare è stato il suo amico. Ah! Allora continuate. Più forte! Più forte! Gettatelo in mare! Irina, ritornate nella vostra cabina, ve l'ordino. Ho detto lasciatelo. Gli ordini li do io. Sono io il comandante della nave. Ma nave è mia. E vostra quando è nella rada. In navigazione i miei ordini sono legge. E va bene. Fate quello che volete. Però se uccidete questo uomo, vi attende forca. Irina, ma come potete parlare così a me? A me che somiglio tanto al vostro povero Filippo. Ma mio povero Filippo era anche molto buono, molto generoso. Anch'io. Io volevo solo mettere un po' di paura a questo millantatore. E va bene, lasciateli. Calate in mare una scialuppa con acqua e viveri per 2 giorni e gettateci quei due. E perché anche i viveri? Perché possano raggiungere le coste della Sicilia. È un desiderio di donna Irina. Che però i pescecani non esaudiranno. Thank you.
niente! Siete! Fate festa! Per quattro cose vecchie! Capo! Ma che sta facendo? Anzi, assalto una diligenza per far imbovare le vostre femmine! Sotto al naso ci passavo e senza scorta! Ma allora si può sapere che cosa va a fare? Siamo briganti o siamo pochi? Disgraziati siete! In un momento come questo, che abbiamo in mano un ostaggio preziosissimo come la figlia del barone di Monreale, ci mettete il rischio di farci scoprire? Gli sbirri del viceré non ci mettono niente a circondare il nostro covo, tanto più che la notizia del rapimento si sarà sparsa per tutta Palermo. Non intimammo allo barone di tenere la bocca chiusa? Certo, grandissimo cretino. Ma per trovare dall'oggi al domani 100.000 pezzi d'oro, a qualcuno si sarà rivolto. E se non le trova, che facciamo? Domattina scade il termine. Di qua domani mattina tante cose possano succedere. Gente in vista! Gente in vista! Roba di sbirri! Roba di sbirri? Non mi pare! Non ci pare! Una barbuzza e non c'è mustaccio! Una barbuzza e l'altra mustaccio! E quanto so? Quanti so? Quattro in tutto! Quattro in tutto! Bene! Questa sicuramente è gente del barone che porta il riscatto! E ha detto pezzente, uomini tuo barone sono. Datte modo! Tu a parlare quando noi ha fa l'uomo. Chi sono? Li trovammo a parte di mare, vicino a Tonnare. E chi succiava a salita? Professore, vieni. Leggi. Di che si tratta? È del Granduca di Toscana che raccomanda al viceré di Palermo un certo di Tiberio di Mauriacca. Allora sbirri! No, sbirri no. E a nunca parla! Acqua? Acqua! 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 Chi è da Mauriacca? Tu o io? Né io e né io. Siciliano. Siciliano sei? Di Partinico. E la lettera di chi questo era? No. Tua forse? No, muto e me frati. Mm. Ma tu ce l'hai la lingua. Avanti, tirala fuori. Io mi chiamo Ciccio Sparapaoli. E questo è Mini come frate. Nostro padre fu impiccato dal viceré. E noi per vendicarlo scannammo come un pecoro questo de Mauriacca, ci imbagionimmo della lettera e cercammo di entrare a palazzo. Disgraziatamente fummo scoperti. E mentre mio frate Minico riusciva a scappare, io fui pigliato dagli sbirri di quella carogna del viceré. E chi mi dice che non sei una spia del medesimo? Queste. Nervati! Mi hai convinto. Donne! Da mangiare e da bere per questi due picciotti. E tu, Sara, spalmoci un po' di unguento della Maddalena. Mi piace. Mi piace. Uomo di sostanza sei. E se vuoi far parte della mia banda, ti do il benvenuto. Grazie, capo. Come dai a chiamare? Spartivento è il mio nome. Ma basta che mi chiami capo, perché qua comando io. La legge la faccio io. E la benché minima disubbidienza si paga con la vita. Mi sono spiegato? Sì, capo. Un quantum. E faglielo capire pure a tuo frate. Mio frate non parla,
ma ci sente benissimo e ha capito tutto. Si pulito manciari, è pronto. Aspetta, figlio, che ancora non hai un nulla. Ma fa niente. Per questo, eccellenza, per la vita di mia figlia, ho osato importunarvi a quest'ora. Mi rendo perfettamente conto del vostro stato d'animo, barone di Monreale, e vi prometto che stanotte stessa mio nipote, il duca di Villalba, con i suoi aragonesi, si metterà in marcia per scovare i briganti. No, eccellenza, non fatelo, vi scongiuro. Ucciderebbero la mia Angela. Me lo hanno giurato. Non capisco cosa volete allora. I parenti, gli amici, mi hanno aiutato dandomi tutto ciò che avevano. Mi mancano 10.000 pezzi d'oro per completare il riscatto. Vi metto a disposizione le mie terre, il mio castello, se vorrete prestarmi tale somma. Voi mi chiedete l'impossibile, barone di Monreale. Aiutandovi in questo modo mi metterei, come voi, contro la legge. Ed io sono la legge in Sicilia. Vi chiedo perdono, eccellenza. Tenterò qualche altra strada, se farò in tempo. Un momento, barone di Monreale. Ditemi dove e quando dovrete incontrarvi con i banditi per consegnare il riscatto. Non posso dirvelo, né potete obbligarmi a farlo. È giusto. Voi agite da padre, io agirò da viceré. Donna Irina, vi chiedo scusa se la gioia del vostro arrivo è stata offuscata da questo increscioso incidente. Non vi preoccupate per me, eccellenza. Dolore parte di me stessa, da quando ho perso mio povero Filippo. Le vostre parole, mia cara, sono l'espressione più chiara dei nobili sentimenti che albergano nel vostro cuore e che faranno certamente la felicità del nostro José. Ma da stasera il dolore deve cedere il posto alla letizia per avere ritrovato l'amore in un uomo veramente degno di voi. Io non dubito, no. Grazie, Irina. Purtroppo il vostro primo incontro è stato di breve durata. Perché, eccellenza? C'è una giovane vita da salvare e José deve partire subito. Ma questo è terribilmente pericoloso. Vogliate perdonarmi, zia? Sono molto dispiaciuto di dovermi allontanare da voi proprio la sospirata sera in cui vi ho conosciuta. Ma il dovere è proprio di noi soldati. E quando tornerete? Fra qualche giorno, non so, una settimana, quando avrò scovato quei banditi. Intanto vi prego solamente di pensare un poco a me. Oh sì, io penserò a voi, solamente a voi. Confidenza, mia cara, da donna a donna. Che ve ne sembra di José? Forse voi non mi crederete, ma mi ricorda in modo impressionante mio povero Filippo. Stesso portamento fiero, stesso sguardo volettivo. C'è la luna
dalla tana. Lubriganti, ecco un lupo, quando un cielo la luna ci sta, quando un cielo la luna ci sta. Lubriganti sui monti con l'uffritto a tramontana e ci muore dalla tana. Quando un cielo la luna ci sta, ci sta, ci sta, ci sta, ci sta. E penso a una picciotta a valle tra la chiesa. Cielo la luna non ci sta, mentre in cielo la luna non ci sta. Ah, ah, ah. Oh, ma ne inventi sempre una. E perché mi hai fatto passare da muto? Perché se parlavi, mandavamo a monte tutto. E se a me mi scappa di parlare? Sì, e così ci ammazzano tutte e due. Allora non apro bocca. Dormi, dormi. Che a uscire di qua ci penso io. Trovato innamorato di te, senza sapere perché. Amore mio, non mi ricordo più se sono stato io tu. Chi non vuole una fatta comincia questa felicità. Mi sono trovato perso in braccio a te, senza poter capire che deve succedere attorno a me per mi imbriagare così. Mi sono potuto solo abbandonare a chi sto bene. Come stelle nascimmo come giure perdendoci, trovandoci senza sapere perché.